caro beppe piccolo colpo di mano io leggo e suono un altro testo di claudio lolli ok primo maggio del 75 gli americani lasciano saigon tutti vi ricordate quell'immagine del documentario con l'elicottero che sale a saigon verso l'alto portandosi via gli ultimi americani contemporaneamente primo maggio muore il padre di claudio lolli e lui in questa poesia canzone famosissima che io poi suonerò più o meno alla mia maniera come lo accompagnavo peraltro e che trovate traccia anche su youtube della nostra esecuzione al primo maggio confonde quel giorno la morte del padre con questo giorno di festa degli americani che se ne vanno primo maggio di festa primo maggio di festa oggi nel vietnam e forse in tutto il mondo primo maggio di morte oggi a casa mia ma forse mi confondo e che titolo rosso oggi sul vietnam e che sangue negli occhi della mia gente e che cosa da niente oggi essere lì e morire senza il sole del vietnam che sapore di morte oggi nel vietnam ma forse è mio padre mi confondo e confondo e confondo la testa col mondo e col vietnam e confondo i miei occhi con i tuoi e che titolo rosso oggi sul vietnam che titolo rosso oggi sul vietnam ma forse è il tuo sangue e mi confondo grazie a tutti grazie grazie a tutti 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 grazie a tutti